Nata Tutor, ha chiesto un aiuto a Carla proprio per stravolgere il suo look. Sapete di chi sto parlando? Di Angelica Sepe. Carla, tutto per te! Buon inizio puntata! Grazie Bianca! Allora, non attendiamo oltre, facciamo entrare la nostra Angelica Sepe perché oggi un cambio look straordinario! Angelica! Benvenuta Angelica! Che meraviglia Angelica! Allora, posso dire una cosa, Carla? certo. Io quasi quasi mi dispiace che la cambi perché è così bella così. è vero, Cioè, però diciamo l'obiettivo di oggi è rimodernare, ma io direi rimaniamo tutti fermi, ci vediamo qui con Angelica Sepe, la nostra super chef cantante, e oggi abbiamo un cambio look straordinario. Angelica, veniamo a te. Tu in questi mesi ci hai insegnato moltissime ricette, quindi è arrivato il momento di ricambiare. Mi sento generosa oggi e voglio omaggiarti un cambio look. Ho dato però, così che per caso, una sbirciatina ai tuoi outfit, no? Quelli che metti normalmente, e ho trovato alcuni reperti molto interessanti e assolutamente è stato anche commesso qualche crimine ai danni dello stile. Vediamo qualche immagine dalla regia. Sei pronta? Però. Sai che mi ricordi? Mi ricordi vagamente Tata Francesca Cacace, e tu mi dirai, beh, che cosa c'è di male? Perché anche è una bella donna, evidentemente. È vero, peccato però che stiamo parlando di un'epoca fa. Quindi, Angelica, qui siamo nel 2021, bisogna rimodernare, riaggiornare. Solo tu potevi fare questo cambiamento, guarda, solo tu. Ti ringrazio per la fiducia. Allora, vediamo insieme quali sono, ovviamente parliamo di ingredienti del tuo look abituale, e vediamo anche una grafica, perché tu hai una cifra stilistica molto personale, quindi io devo tenerne conto. Allora, la grafica ci dirà i tuoi occhiali, che sono veramente un segno distintivo, gli abitini neri, anche quelli sempre indossati, e la tua fantastica pettinatura cotonata. Eppure, Angelica, noi lo sappiamo, nel corso della tua carriera tu hai calcato i palcoscenici di tutto il mondo, New York, Osaka, Tel Aviv, Parigi, ma io credo che veramente la tua internazionalità sia pazzesca. Hai ovviamente cantato con Roberto Morulo, quindi è chiaro che sei talmente importante, hai un'esperienza talmente forte che io credo soprattutto che ti manchi anche tanto non esibirti in questo periodo. Mi manca moltissimo, però devo dirti che la mia seconda passione, che è la cucina, in questo periodo della mia vita mi ha dato anche la cucina grandi soddisfazioni. Quindi mi manca la cucina, però compenso con tutte le ricette e i miei intrugli. Senti, allora, questa immagine che vediamo di te, da quando è diventata la tua divisa ufficiale per cucinare e cantare? Ti ricordi il momento in cui hai deciso di essere così? Allora, io ho iniziato a cucinare e a cantare, come vi ho sempre raccontato, che avevo 8 anni. Sono le mie vere due passioni. Poi naturalmente per 40 anni ho fatto solo la musica, poi ho aperto un ristorante a Roma e ho iniziato a cucinare per i miei ospiti, e quindi alla fine sono diventata una canta chef. Ecco, ma da ragazza amavi il nero? Ho sempre amato il nero perché io sono stata sempre un po' rotondetta. Eccoti qui, guarda una fotografia di quando ovviamente eri un po' più young. Allora, eri già cotonata allora, vedo, proprio una tua passione. Mi piace il capello cotonato, perché in realtà l'artista che in me anche nel capello deve far sì che venga fuori. Diciamo che ti regali qualche centimetro in più in altezza, anche, no? Che non fa mai male. Allora, io penso però che tecnicamente una performer come te, così importante, debba essere riconoscibile. Già tu fai uno straordinario lavoro, però oggi vorrei regalarti un cambio look che sia di buon auspicio per quando riapriremo finalmente e potrai riesibirti con la musica dal vivo. Mi auguro in ottobre. Dai, speriamo. Ho già prenotato un teatro. Allora, devo ancora decidere evidentemente cosa sarà, sto pensando a alcuni colori, alcune forme, alcuni accessori, ma vedrai che sarà straordinario, te lo prometto. Adesso ti presento il tuo progetto. Allora, Angelica, da Salerno, punti di forza, vestu scullà. A vesta scullà. Ecco, vedi, tu sei perfetta. Ma si vede, no? Punti deboli, abiti neri come Natazzulelle caffè.
Obiettivo a più bella femmina. Che sei tu. Grazie Angelica. Che simpatica. Ecco che arriva Una cosa, John. sono entrato perché volevo vedere con i miei occhi l'ultima volta Angelica in versione icona, Sofia Loren, icone di quel tempo così pazzesca, perché mi fido molto della Gozzi, quindi farà di meglio ancora, ma come si fa certo. meglio di così? Perché io adoro la tua immagine. È vero, è vero. Cioè, Anche io ti farei amo delle molto. borse, delle magliette con la faccia di Angelica. Quest'estate io vado con la tua Le faccia. vuoi? Io ti regalerò questi occhiali, va bene? Va bene, Ok. e io ti regalerò il mio cappello. John, allora, mentre mi occupo del look di Angelica, per movimentare un po' la puntata ho pensato di vederti alle prese col fai da te. Sei pronto? Sotto la guida di Maria Antonietta Tillocca. Assolutamente, non vedo l'ora. A dopo, noi andiamo a Carlaland. Angelica Sepe, vieni! Conoscibile, e adesso vediamo com'è diventata Angelica. Musica, regia! Uscirà? Non uscirà? Jonathan? Suspense. Magari ci sta ripensando, magari non esce e per la prima... No, c'è! C'è! Come alive, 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 come alive. Bravissima! Che bella! Prego, fammi Angelica, guarda, e sentiamo anche Bianca cosa Grazie a ci tutti, dice. Bianca sei con noi? Cosa dici, Assolutamente, sono Bianca? sempre con voi, aleggio su di voi, e devo dire che Angelica era bellissima prima ed è meravigliosa anche in questo momento. Devo dire che senza occhiali non ti riconosco perché sono abituata a vederti con i tuoi occhiali più distratta, Angelica. Bianca, ti Grazie. voglio un gran bene, spero di riabbracciarti al più presto, mi manchi da Anche io. morire!